Well, hello everyone. Welcome to the podcast of the Scrittore Volante. I am here. Please follow me on my social medias, Facebook, Twitter, Instagram, and everything else. Please just do it. Share this podcast, leave a comment and a like to let me know if you like it. Now, I have to say, I'm gonna read The Storm, La Tempesta, Shakespeare. Yes, I know, it's weird. I am Italian and gonna read in English. Very, very weird, I know, but since I started reading in Italian and I noticed this in English, I thought, why not? In the end, I could try or not. Well, only one way to know, just to read it. So, let me know if you like it, leaving a like or a comment. Characters. The scene. An uninhabited island. Alonso, King of Naples. Sebastian, his brother. Prospero, the right Duke of Milan. Antonio, his brother, the usurping Duke of Milan. Ferdinand, son to the King of Naples. Gonzalo, an honest old counselor. Adrian and Francisco, lords. Caliban, a savage and deformed slave. Trinculo, a jester. Stefano, a drunken butler. Master of a ship, boatswain, mariners. Miranda, daughter of Prospero. Ariel, an airy spirit. Hiris, Ceres, Juno, Infis, reapers, spirits in the mask. Other spirits in the service of Prospero. I'm gonna try to do this podcast in English. This is the first time. So, let me know if you like it. I'm gonna do it like a very good actor. And the tempestuous noise of thunder and lightning heard. Enter a shipmaster and boatswain. Master, boatswain, boatswain, here, master. What cheer? Master, good, speak to the mariners. Fall to their yearly. Or we run ourselves aground. Best steer, exit. Enter mariners. Boatswain, hey, my hearts. Cheerly, my hearts. Yare, yare. That's it. Take to the topsail. Tend to the master's whistle. Blow till two burst thy wind, if room enough. Enter Alonso, Sebastian, Antonio, Ferdinand, Gonzalo, and others. Alonso, good boatswain, have care. Where's the master? Play the man. Boatswain, I pray now, keep below. Antonio, where is the master, bosun? Boatswain, do you not hear him? You mar our labor. Keep our your cabins. You do assist the storm. Gonzalo, nay, good, be patient. Boatswain, when the sea is, hence, what cares, tis roars for the name of the king. To cabin, silence, trouble us not. Well, I'm gonna say one thing now. Salve a tutti, benvenuti al podcast del giovedì in cui leggerò sia in inglese sia in italiano, mi è venuto in mente questa cosa, La Tempesta di Shakespeare, in una maniera molto teatrale. Ebbene sì, condividi questo podcast. One part in English, one another in Italian. This is crazy. I'm gonna not try to do... Please, just hear this. Condividi questi social, seguiti su Facebook, Instagram, Twitter, eccetera. Personaggi. Scena, un'isola disabitata. Alonso, re di Napoli. Sebastiano, suo fratello. Prospero, legittimo duca di Milano. Antonio, suo fratello, usurpatore del ducato di Milano. Ferdinando, figlio del re di Napoli. Gonzalo, vecchio onesto consigliere del re. Adriano e Francesco, gentiluomini. Calibano, schiavo, selvaggio e deforme. Trinculo, il nome è una garanzia, buffone, effettivamente. Stefano, cantiniere ubriacone. Il capitano della nave, il Nostromo, marinai, Miranda figlia di Prospero, Ariele spirito dell'aria, Iride, Cerere, Giunone, Ninfe, Mietitore in forma di spiriti e altri spiriti al servizio di Prospero. Adesso voi dovete sentire sia la parte in inglese sia la parte in italiano, perché così il libro, così è una cosa, una follia.
capì? Quindi, pagina per pagina, in inglese e in italiano. Violento scoppio di tuoni e fulmi. Entrano capitano e Nostromo. Capitano, Nostromo. Nostromo, eccomi capitano, che cosa c'è di nuovo? Capitano, ah bravo, raduni i marinai, avanti, presto, o finiremo per incagliarci. Svelto, svelto. Esce, entrano marinai. Nostromo, su ragazzi miei, coraggio, coraggio ragazzi, svelti, svelti, serrate la gabbia. Attenti al fischio del capitano, e tu soffia finché ti scoppi il fiato, se lo puoi. Entrano Alonso, Sebastiano, Antonio, Ferdinando, Gonzalo e altri. Alonso, attenzione caro Nostromo, dov'è il capitano? Gli uomini al loro posto. Nostromo, ora vi prego andate giù. Antonio, Nostromo, dov'è il capitano? Nostromo, non sentite? Qui ostacolate le manovre, restate nelle vostre cabine, qui aiutate la tempesta. Ma no, sii buono, calmati. Nostromo, quando si calmerà il mare, andatevene, che importa alle onde urlanti del nome del re. In cabina, silenzio, non ci disturbate. The other page now. Gonzalo, good, yet remember when room to hast aboard. Boatswain, none that I more love than myself. You are a counselor. If you can command these elements to silence and work the peace to the prayer of the present, we will not hand a rope more. Use your authority. If you cannot, give thanks you have lived so long and make yourself ready in your cabin for the missions of the hour. If it's so, help cheerily, good hearts, out of our way, I say. Gonzalo, I have great comforts from this fellow. Methinks he hath no drawing mark upon him. His complexion is perfect, Gallows. Stand fast, good faith, to his hanging, and make the rope of his destiny our cable, for our own dot little advantage, if he be not born to be hanged, our case is miserable. Exeunt. Enter Boatswain. Boatswain, down with the topmast, yare! Lower, lower, bring her to try with main course, a plug, a cry within, upon his howling. They are louder than the weather or our office. Enter Sebastian, Antonio and Gonzalo. Yet again, what do you hear? What do you do here? Shall we give her and drown? Have you a mind to think? Sebastian, a portion of your throat, you bowling, blasphemous, incarnatable dog. Boatswain, work you then. Antonio, hang you war son, insolent noisemaker, we are less afraid to be drowned than to heart. Italiano. Gonzalo, bene, ma ricorda chi c'è a bordo. Nostromo, nessuno che io ami più di me stesso. Voi siete consigliere, ordinate agli elementi di tacere. Se lo potete, e calmateli subito. E noi non toccheremo più una fune. Usate la vostra autorità. Se non lo potete, ringraziate di aver vissuto così a lungo e giù in cabina. Preparatevi al disastro imminente. Se accadrà, su, coraggio, ragazzi miei, e voi levatevi di qui, ho detto. Esce. Gonzalo, quel tipo mi dà molta speranza. Non ha l'aspetto di chi deve finire annegato. Ha una faccia da forca. Insisti, buona sorte. Conducilo al capestro. Che la corda del suo destino sia la gomena della nostra salvezza, perché questa ci aiuta poco. Se non è nato per salire sulla forca, il nostro caso è disperato. Escono. Entra il Nostromo. Nostromo, serrate la gabbia, presto, più giù, fatele sentire il velaccio, un grido dall'interno, accidenti a queste grida, sono più forti della tempesta dei nostri ordini. Entrano Sebastiano, Antonio e Gonzalo. Di nuovo, che fate qui? Dobbiamo lasciare tutti annegare? Volete andare a fondo? Sebastiano, ti vengo un cancro in gola, urlone, bestemmiatore, cane senza pietà.
Nostromo. Allora fate voi il nostro lavoro. Antonio, va sulla forca, bastardo, va sulla forca, figlio di puttana, insolente schiamazzatore, abbiamo meno paura di te di annegare. English page now. Gonzalo, I'll warrant him for drawing to the ship. For the ship were no stronger than a nutshell and a leaky as an extensed wench. An extensed wench. Boatswain, lay her a hold, set her to 50 courses off the sea again, lay her off. Enter mariner's wet. Mariners, all lost, two prayers, all lost. Boatswain, what must our mouths be called? Gonzalo, the king and prince at prayers, let's assist them. For our case is as theirs. Sebastian, I'm out of patience. Antonio, we are merely cheated of our lives of drunk by drunk darts. So if the English knows not so good, I try. This white chopped rascal would too might lie the washing of ten tides. Drawing. Gonzalo, he'll be hanged yet. For every drop of water swear against it, and gape at whist to glut him. A confused noise within. Voice within. Mercy on us. We split. Farewell, my wife and children. Farewell, brother. We split. Antonio, let's all sing. We're thinking. Sebastian, let's take leave of him. Exit with Antonio. Gonzalo, now I will give 1,000 furlongs of sea, of an acre of barren grounds, long heat, brown fruits, anything. The wills above be done, but I would fain die a dry death. Exit. Italia. Gonzalo, vi assicuro che non annegherà, anche se la nave non fosse più forte di un guscio di noce e continuasse a fare acqua come una puttana tutta bucata. Nostromo, via! Stringete, issate due velacci, a largo, a guanta, entrano i marinai grondanti d'acqua. Marinai, tutto è perduto, pregate, tutto è perduto. Nostromo, come? E le nostre labbra devono rimanere mute? Esce con i marinai. Gonzalo, il re e il principe pregano, preghiamo anche noi perché la nostra sorte è uguale alla loro. Sebastiano, ho perduto la calma. Antonio, siamo derubati della vita di questi ubriaconi, quel farabutto con la bocca spalancata. Vorrei che tu morissi annegato lentamente, durante il flusso di 10 maree. Gonzalo, eppure sarà impiccato, anche se tutta l'acqua a goccia giurasse il contrario e si aprisse per inghiottirlo. Un gridare confuso dall'interno, voci interne, pietà di noi, la nave va in pezzi, addio moglie e figli, addio fratello, affondiamo. Antonio, affondiamo tutti insieme al re. Sebastiano, andiamo a dirgli addio. Esce con Antonio. Gonzalo, ora darei mille stadi di mare per un arco di terra arida, fitta di eriche, scura di ginestre, di qualunque cosa sia fatta la volontà superiore, ma avrei preferito una morte asciutta. And this was the part one, the act one, part two, I suppose. Yes. Allora, questo era l'atto primo, parte prima, adesso atto primo, parte seconda, suppongo. Entra Prospero e Miranda. Miranda, if you by your heart, my dearest father, you have put the wild waters into this roar. Ally them. The sky seems would pour down stinging pitch, but that the sea, mounting to the welkin cheek, dashes the fire out. Oh, I have suffered with those that I saw suffer, a brave vessel, who had, no doubt, some noble creature in her, dashes all to pieces. Oh, the cry did knock against my very heart. Poor souls,
they perished. Had I been any god of power, I would have sunk the sea within the heart of air. It should be good ship, so I have swallowed and the floating souls within her. Prospero, be collected. No more amazement. Tell your Peter's heart there is no harm done. Miranda, how were the day? Prospero, no harm. I have done nothing but in care of thee, my dear one. Thee, my daughter, who art ignorant of what to heart, no knowing of whence I am. Not that I am more better than Prospero, master of fool of a fool poor cell, and I no greatest father. Italiano. Miranda, se con la vostra arte, amalissima padre, avete sollevato quest'urlo da onde selvagge, ora calmatele. Sembra che l'aria voglia rovesciare fedita pece, ma che il mare, alzandosi fino al volto del cielo, ne attenui il fuoco. Come ho sofferto con quelli che vidi soffrire, una nave così bella, che certo portava uomini eletti, ora è un mucchio di rottami. Oh, quell'urlo colpì veramente il mio cuore. Quelle povere creature morirono tutte. Se io avessi avuto la potenza di un dio, avrei sprofondato il mare nella terra prima che avesse potuto ingoiare il bel veliero con tutto il suo carico. Prospero, calmati e non temere più. Dio al tuo cuore pietoso che non è accaduta minima sventura. Miranda, oh giorno di dolore. Prospero, nessuna ventura, non ho fatto nulla che non sia di bene per te. Per te, mia cara, per te, figlia mia. Tu ignori chi sei e di dove io venga. E se sono io qualcosa di più di Prospero, padrone di una grotta così povera. Mi stimi grande perché sono tuo padre e non per altro. Miranda. More to know, did never meddle with my thoughts. Prospero, this time I should inform thee, father, lend thy hand and pluck my magic garment from me. So lie there, my heart. Wipe to thine eyes have comfort. The direful spectacle of the wreck, which touched the very virtue for compassion in thee, I have with such provision in mine heart so safely ordered, that there is no soul, no, not so much perdition as an heir but ill to any creature in the vessel, which thou heardst cry, which thou saw'st think. Sit for two must know, father. Miranda, you have often begun to tell me what I am, but stopped and left me to a brutal inquisition, concluding, stay, not yet, Prospero. The hours now come. The very minute beats the hope thin here. Obey and be attentive. Canst thou remember a time before we came unto this cell? Not think thou canst, for them thou wast not out 3 years old. Miranda, certainly, sir, I can. By what? By any other hours, house or person? Of anything? The image tell me that hath kept with thy remembrance. Miranda, this far off, and rather like a dream than an assurance that my remembrance warrants. Had I not four, four or five women once that tended me? Prospero, to ask them more, Miranda, but how is it that this lives in thy mind? What seem to else in the dark backward and absent of time? If thou rememberest how there thou camest here, how thou camest here thou mayst. Italiano. Miranda, non ho mai pensato di poterne sapere di più. Ora è Prospero, ora è tempo che ti dica ogni cosa. Aiutami a togliere questo mantello magico. Ecco ora, mia arte, resta lì. E tu asciugati gli occhi, calmati. La scena tremenda del naufragio che scosse il tuo profondo senso di pietà è stata regolata con tale misura dalla mia arte che non una vita fu perduta, anzi, nemmeno un capello fu tolto a chi udisti gridare nella nave che affondava.
Siedi, devi conoscere ancora molte cose. Miranda, già diverse volte avete cominciato a parlare della mia vita, ma senza mai finire, lasciandomi sospesa in varie ipotesi. Concludendo, aspetta, non ancora. Prospero, l'ora è venuta. Ascoltami bene, ubbidisci e sta attenta. Ti ricordi di un tempo in cui non eravamo ancora in questa grotta? Forse non puoi. Avevi appena 3 anni. Miranda, certo signore, posso ricordare. Prospero, e che cosa? Un'altra casa o altre persone? Parla di ogni cosa la cui immagine si è rimasta nella tua memoria. È molto lontana, Miranda, è molto lontana. Più come sogno che cosa reale. Di cui posso dare fede la memoria. Non avevo una volta 4 o 5 donne che si prendevano cura di me? Prospero, le avevi, Miranda, e anche di più. Ma come mai? Ciò è ancora vivo nella tua mente. E che altro vedi nel buio passato e nell'abisso del tempo? Se hai memoria di quegli anni, puoi anche ricordare come sei giunta qui. Miranda, no, questo non lo ricordo. Well, now, this is over. Now I'm going to stop the reading. Keep going next week. Next Thursday. E ho finito qua, ci vediamo il prossimo giovedì. Continueremo a leggere. E la parte, l'atto 1, parte 2 è troppo lunga. Act 1, part 2 is too long, so I'm gonna finish it next time. Thank you and see you next time. Share and follow me. Bye! Have a great day and a great night, whatever.